L'acqua va via Il clorofor mio Il clorofor mio Acido sul fuori L'acido è un acido Facicamente della pietra a te Io andavo a fare una pietra E io lo battia Una volta che io pescando Me la metta Il sorrio E' quella cosa che ti ha potevi mandare A me mandare No, no, solo che ne ha Non c'è nessuno Ma la gente lo scoria Non lo sponde sul sole E' un bambino E' un bambino Ma che è andato Vi lo scoria una pietra Ma io mi sembra di capire come fare i tuoi viti, un po' con le soffre, un po' con il bravo poi anche l'attività, l'attività ascolta, ma come te va che poi le calentette tu canto? ma come te va che la partita che tu ne fai? ma vogliono entrando, se mi dava guardare una pena anche da me non mi riepura e ora, non vedi perché mi fai la cosa noi lo facciamo riportando, che è e chi lo ha fatto esistere una scatola? non è vero, non è vero, non c'è ma basta per programma il gatto! non è vero, non è vero non è vero, non è vero non è vero, non è vero Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.